Signori, bentornati con il nostro magico amnisia Ora, non mi ricordo da che parte devo passare Oh cristo, allora, se corro mi sente, se tengo la luce accesa gli do fastidio Che cazzo, sono bloccato Ma dove cazzo era? Era qua Ora Con la luce accesa Voglio vedere cosa succede qua Perché tecnicamente la porta è aperta In teoria Abbiamo abbastanza tempo Vediamo C'era una porta chiusa, giusto? Vabbè, anche se non ci fossero questi gran cazzi perché tanto Ho salvato, quindi non c'è problema, posso recuperare il salvataggio Cosa cazzo che dopo, mica non vi ricordo cosa dovevo fare, ragazzi? Ah giusto, devo andare alla sala di comunicazione e accendere quel cazzo di cosa 9 6 9 9 6 9 8 9 6 9 8 Ok 9 6 9 8 Qua non è l'uscita, oddio E' di qua Perché la toglie? 9 6 9 8 Bastardo è lì Piano Tanti proiettili da dedicargli ancora, quindi sti cazzi Mi sei arrivato qua 9 6 9 8 Di chi era sto cazzo di... Codice dell'arsenale 9 6 9 8 Ok Quale arsenale? Finalmente l'ho preso, a cristo me lo stavo dimenticando Ma scusatemi una cosa, eh Ora Quest'arsenale di cui parla Dove cazzo è? Non mi ricordo se c'era un'altra porte chiude, per dio Non me lo ricordo per niente Ah ok, è qua Ce l'ho andata anche nell'altro video, se ben ricordate La sensazione è che qua troveremo il fucile a pompa Qua eravamo rimasti fottuti Ma per bene fottuti Ehm ok Qua era Tiè 9 6 9 8 Con tutto sto ben di dio sono comunque morti Oddio forse c'è ancora speranza allora Forse Grazie Eh grazie Non pure minato Vabbè dei geni Non sopra di noi Se rimango fermo magari non esce Aspetta Con calma Non sono qui stupido figlio di puttana Ma donna Ma cazzo faccio Uh Spero che mancherà la corrente Se continua a cazzeggiare dico Ah no ok C'è parecchio carburante In tutta onestà Possiamo farcela Ok Ecco qua i sorci di merda Cazzo come faccio Porco ma Lo stronzo è sceso Perché prendo due Diceniamo una fava Ok Dovremmo avere un po' di tempo Ho messo la masca di gas Perché è veramente Questa merda Vi danneggia Però almeno Possiamo passare Madonna Ma sbaglio La dinamite L'avevo nascosta qui No No Il cazzo Non l'avevo nascosta qui Dinamite l'ho vista Dov'era Non era qui Perché c'è la grata In mano Ma sentimi un film così Sarebbe una figata Sarebbe una figata Non credo proprio Che ce la sto facendo Piano Piano Però cosa mi dici che troveremmo La morte La morte Madonna Così non passa Poi Credo che non passo Però vabbè Com'è facile What È di qua che devo passare Cazzo Ok Ci siamo quasi Non so a cosa Perché Sto procedendo alla cerca Ma siamo vicini a qualcosa Oh Oh Ok Ok Un inizio Signori Un inizio Il vento sta cambiando Signori Il vento sta cambiando Porca No vabbè Aspetta Eh Vedi Merda Cronata a gas Insomma C'ho comunque L'attrezzatura Per debellare Quella merda No Però me ne manca ancora E questo è male Ma cazzo Ma da qua Perché non mi fa passare Poi Io devo rifarmi Tutto il giro completo Ma mi siete ammattiti Cioè guarda Il bastone Questo per fare La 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 Fottuta La torcia Cosa posso buttare Mi serve tutto Cioè prefisco Prendere questo Intitone Sto a ricaricare un po' Con la merda No comunque Da qua non mi fa passare Non c'è manco nulla Da Vabbè Ragazzi Sto indietro Qua Fa il culo Non puoi farmi questo Cazzo Mi serve qualcosa di pesante Ma non ho visto nulla Non è che mi serve Cazzo Cazzo Ho visto niente di lanciabile No Posso comunque fare così Lancio una granata Mi sa C'è fanculo Tanto c'ho le spalle coperte Lascio la granata La recupero poi Oppure prendo due piccini Con una fava No Non lo fa ancora Tanto Dammi la granata Non posso neanche chiuderlo Ma che cazzo è sbucato Eccolo il bastardello Guardalo Guardalo Guarda il bastard Oh stronzo Ecco Cos'è sta roba? Oh grazie a Dio Ok Carichiamo Posso trasportare molto più roba Molta Molta per modo di dire La carne Vaffanculo Guardate ho rischiato la vita per nulla Questo è un kit medico Anche qua c'è un kit Uno straccio Insomma assolite cose Cioè volendo Potrei farmi il bastone Con lo straccio E tutto Il problema è un altro Il problema è che C'ho Sto presentimento Che poi Come faccio a metterlo a posto Il bastone Nel senso Se lo voglio mettere a posto Come faccio? Si spegne Dove? Coglione Ti è piaciuto eh? Oh cazzo Adesso ne vuole due Di colpi? Guardate dal cazzo Oh cazzo Potrebbe essere seriamente Un problema questo Il fatto che mi richieda Sempre più colpi Oh merda Dai non mi puoi richiedere Sempre più proiettili E' da infami C'ho un botto di carburante Potrei fare un pieno Che mi dura Deputato da 5 minuti C'è L'altro bastone Qua devo Devo tornare a fare il pieno C'è qua non posso buttare C'è mi serve tutto La dinamite Da mettere al suo posto E poi mi mancano Due robe Cazzo Cazzo non c'è qualcosa Da lanciarli Marco Giuda Qui Qui Aspetta da aprire Non so in che modo Mi sembra tipo La trancia Bulloni Cioè Bulloni Che cazzo Di pinze Porca merda Comunque torno indietro Devo tornare indietro Il bastardo Mi sta chiedendo Sempre più proiettili Devo fare attenzione Altrimenti mi tocca Portarmi qualche granata Si Si è staccata la corrente No Non si è staccata Si Invece si Ci sono luci di emergenza La maremma La maremma Aspetta Allora Metto un po' Non è tanto Ma ci do Due tacche Prima di accendere Salvo E voglio andare a controllare Rimetto la dinamica a posto E voglio andare a controllare Una cosa Qui rimetto a posto Questa Perché se ne frega Questa me la tengo Di scorta Apri Siusimo Cioè è quasi fatta Comunque Ci manca il coso Di innesco Cosa Dove cazzo Lo trovi Rob Che bella Grossa cazzata Potevamo direttamente Sparare la dinamita E da qui Non la possiamo Sparare la dinamita Cazzarola Anche se in realtà Si Oddio Si Aspettate che provo Secondo me Si può distruggere No E ho attirato anche il mostro Aspettate che Recupero il salvataglio Allora Rimesso la Dinamita Al suo posto Ora Andiamo a vedere Cosa c'è Che ci manca Cosa c'è qui Cosa abbiamo di codici 2522 Ok Di chi era Bardine Questo Guarda tanto merda Guarda Stato a vedere Quanto è una merda Ecco Assoluta Merda Cioè Fammi vedere Questo c'ha stracci Questo non fu un cazzo Di niente Qui qua c'è Borsa Tascabile Cioè Dove è il nome Perché così Non mi sbatto neanche A tornare Se non è per qualcosa Che mi serve Cioè Queste sono le cartucce Nota Chiave inglese Stafford Dove trover Stronzo Di non Stafford Qui cosa c'ha Accendino Qui Granate Granate Basta Per Stafford Dove ho trovato Stafford Dove cazzo Sarà Stafford Dove cazzo Sono finito Stazione nuova What the fuck Ho completamente Mancato Sta zona Va Porco mondo Quanto è gigantesco Sto gioco Ma tu scherzi Ecco lo stronz Col coglione Mi inizia a chiedere Sempre più proiettili Aspetta vai Che casino Dove tenere premuto quadrato Mettere un proiettilino Qui Però più spazio Aspetta c'è una nota Che dice È notato che ultimamente I ratti sono cambiati Da quando hanno aperto Quelle gallerie Ti giuro sono diventati Più minacciosi Come se fossero Figurati O qualcosa del genere Sono decisamente Molto più aggressivi Ti prego Dimmi ma non sono pazzo Tu sei pazzo No decisamente Che cos'è sta foto Non so Quale di queste Quella nuova Non era più Palli di idea Questo era il cabaret Ah ok Questo è Non lo so Raga Fammi vedere Se sto perdendo Sì sto perdendo Sì Quindi Voglio curarsi Perché Altrimenti Quei tupi di merda Vengono da me Perché Sentono l'odorino Quindi meglio Non rieschiare Ora Tornando a noi Sono arrivato da lì Ok Comunque Lo stronzo Che ci darà la chiave Si chiama Stafford Nuova chiave Cioè La roba Quella per i bulloni No Si chiama Stafford Ok Bene Sbaglio O ti voglio Comare Del topolino Non sbaglio Tanto Andrerevo Rescindere qua Ma non è che casino Mi sa che mi ha aperto Una porta Quella è il cazzo Ma no Ha il buon gusto Di levarsi dal cazzo Non so chi sia Ma è stato Bello bello Che è sventrato Ah c'è una trappola A fianco a lui Ok Vedi queste qui Non le posso aprire Senza Quella merda Di chiave Io comunque Non ho più colpi Ne ho uno Poi per il resto Mi vado a dare In culo Mi vado a dare Cioè Non so come fare Ho soggetto Troppo in grande Oh cazzo Guarda Ma non posso Sparargli Cioè Potrei Ovviamente Però Faccio casino E non Come mi difendo Ah porca La puttana Molta porta di merda Chi è questo Ma va a cagare Oh Ti ricordo Del nulla Ah bene Comunque Questo è un tutel Forse era questa La foto di prima Fatta che Non ha senso Neanche prenderle Queste bottiglie Perché non posso Accenderle Mi serve l'accendino Ti avevo promesso Una sepoltura cristiana Ma devi comprendere La situazione I ratti non smettevano Di arrivare Brulicavano sul tuo cadavere I loro denti I loro artigli Non si sarebbero formati Ho fatto quello Che avrebbero fatto I nostri antenati Nell'affrontare qualcosa Di sporco e impuro Ho dato fuoco al tuo corpo E i ratti Sperando di impedire L'ora di tornare Se hai raggiunto il paradiso Ti prego perdonami Io rimarrò qui Nell'inferno Insieme col demon E tornerà presto per me Lo so Farò come avevi suggerito Prima di morire Andrò verso l'ingresso Del bunker Se mi stai guardando Trovare tutte queste cose E c'è un botto Ci sono un botto Di robe da prendere Ma forse è solo quello Cristo In tutto ciò C'è la bestia Che continua a rompere I coglioni Che per qua Magari capito Mi sbatto pure per aprire Non c'è nulla Che mi serva E' questa che mi fa Girare di più Coglioni La deva La tengo abbassata Non posso passare qua Oddio Manciate pure il formaggio Dove è raffanculo Aspetta Ho un colpo Ah Almeno qua è aperto Workshop C'è una tanica Mastoncino E' nulla Dai Che pezzi di merda Che pezzi di merda Ah il coglione arriva Oh cazzo C'è una granata C'è una granata C'è Sapete perché l'ho fatto Per uccidire i ratti Chi cazzo è sto coglione Butcher Guarda ce n'è ancora Ma cos'è che mi ha danno Così C'è ma dai E' troppo difficile Cristo Mondio Adesso deve essere ripetitivo Ma è difficile Che cazzo fare Di qua Madonna di qua Ok non posso tornare Qua Fianculo Torna indietro Che cazzo devo fare No never Prendo questo Ok mi culo Ok sennò Sti ratti di merda Cioè pensavo di averli uccisi Con la granata Invece nada Faccio così Torna indietro Salvo Metto la benza Salvo Vedo di recuperare Qualunque cosa Posso recuperare Che però sto giocando Di merda No Perché tecnicamente Vi faccio vedere Nota un caro Nota un caro amico Bla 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 Questa Sta fatta saltare Bla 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 Dinamente chiusa a casa La maniglia Dei tornare da qualche parte In fondo alle gallerie romane Nelle profondità dell'inferno Dove cazzo sono Ste gallerie romane Perché se la trovo È fatta Dai ma perché No raga C'è questi Sorci Del cazzo Non posso passare Perché se no Mi dilagna Nel buco del culo Mi serve una granata Qualcosa del genere Dio ti ringrazio Il problema è che Lanciando la granata Faccio casino Quindi Il bestione Si raccorgerà Ma non ho altra scelta Non ho idea Di come passare Altrimenti Perché se passo lì Mi rompono le palle Non ho idea Oh Da Ma sono casini su casini Cristo Ti sorci di merda L'arsenale l'ho fatto Non capisco dove sono le gallerie romane Le cosiddette gallerie romane Vabbè Così va bene Due me le tengo di scorta Dove me le tengo di scorta Faccio un kit Cura ti stronzo Ok Di chi sono sti cazzo di codici 2522 Bardin Ed era qua L'avevo fatto prima ma vabbè Lo devo rifare Ok E abbiamo pallotto Ci possono tornare utili Poi Altro codice Giraud Che cazzo sta Aspetta Butcher anche Quanto è Butcher 0088 Ok Borsa tasca Oh buona Chi se ne è fotta Poi Giraud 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 Ok è lui Qual è il codice 2978 Ok Qua ho visto già un accendino Non sa Scoperta del fuoco Mi ha aperto parecchi Cristo E ho dovuto iniziare a portarmi dietro Tipo granata a frammentazione Ma anche di quelle Questa va già bene Allora ragazzi Sono fatto la torcia E a quanto pare Funziona per liberarsi Di questi stronzi Uh Il problema è un altro Guarda Guarda Ma porco mondo Vado retro Non so quanto mi dura Porca troia Brutto stronzo Di un sorcio Bastardo Fuori dai coglioni Sapete che cazzo Dovrei fare Dovrei chiudere Sti cazzo Di cosi Cazzo c'è scritto qua Di me o di padre Se non entriamo in posto della chiave Buona La merda Aspetta Ok Perché si è Finito C'è finito Ho finito Si è spenta Ma che cazzo Ma dura 30 secondi No raga Io non lo completerò mai Io vi avviso Io non lo completerò mai Cioè È impossibile Dai È impossibile Se scende Se scende sto schifo Ah Devo rimanere così Cazzo c'è Adesso Oh merda Non avrei dovuto far Posso dare fuoco alla porta Cioè raga È impossibile Da completare Siamo seri Cioè Non è impossibile Ci sarà qualche stronzo Che l'avrò completato Pure fra di voi Però io lo trovo frustrante Giocare così Cioè È veramente frustrante Una caccia Io l'ho accesa Nel momento in cui avete visto Il video l'ho accesa Cristo Non è durata nulla Com'è possibile Come dovrei fare Ma posso dare fuoco qua Io non vedo un cazzo Cioè Devo tenere pronto Due tasti per Vabbè Ma niente Non so perché C'è pure questa Copia di trapole T'altro nei commenti Mi avete detto Eh non serve Nascondersi Al buio E vede al buio Eh grazie al cazzo Che devo fa Cioè Mi nascondo dietro cose E non funziona Cioè mi nascondo dietro Oh ma Mi nascondo dietro Casse E mi sgama Lo stesso Cioè che devo fa Ma poi non è possibile Non posso Capito Cioè non posso Ogni due secondi Ogni due minuti sfidarlo Non è possibile Non ho le munizioni Non posso manco Ovviamente Crearmele Quindi Cioè Cazzo Non posso Aprire qua Una cappella Oddio c'è un cavo E andiamo alla cappella Quella piena di brandelli Magari è chiusa Eh Almeno Fede incrollabile Cioè quella che roba Cristo don Dio Cara che schifo Sono stati proprio Maciullati questi Mamma mia Chi è questo A14 Che cazzo Voglio che me ne fotta Che poi non c'è ovviamente Nessun salvataggio Automatico Non c'è nulla Di tutto ciò E questo si traduce In un prova Sbagli Prova Sbagli ancora Sbagli ancora Sbagli ancora Ma la certa Vaffanculo Oh madonna Io sono nascosto Se mi vede Non farò più Let's play Di sto gioco Oddio Non voglio guardarlo Dai Elevatilo al cazzo Niente Non molla Non molla Non se ne va Ma che cazzo Mica è vero che sono Sto sanguinando A sta cosa Non ci ho pensato Perché forse Senta anche il mio Dole Di sangue Cioè Mi ricordo che era Una cosa del genere Ti trovo anche Se sangue Ti trovo anche se sangue Sì ma levati dal cazzo Sono due minuti qua Eh Cristo Sei levato dal cazzo Ne approfitto per curarmi Mi sa che è tornato Non vorrei dire ma Kit medico Non lo voglio Povero il prete Ok Nota Allora Sono il capezzale Il mio caro amico Blah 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 Il dottore se n'è andato Mi ho deciso di restare Blah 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 Tutti insomma Mi dobbiamo con una pataglia di notte Quando sono proceduto Entrò una sorta Di fossero Fidendo Se no ti aspetta un t'aiuto Che la mia Non lo posso Ah Mi sa che siamo No E Clement Si è abbassato Per se Ho trovato una fonte No Forse no Leggete per i cazzi vostri Come sto facendo io Ok Devo controllare Con molto Devo controllare molto bene qua attorno Perché non vorrei che ci sono Le piastrine che mi mancano Ci siamo Il problema è che Tornare indietro vivo Cioè non è neanche Oh merda E qui dove cazzo si va? Ma serio? C'è la luce si ma Oh madonna Cioè io potrei Io Fanculo Mi sono cagato Stafford Ok c'è ancora gente che ci spara Ma va Va in culo Va Qua non può arrivare il bastardo Pezzi di merda Pauro Stafford No ma che stavo dicendo Eh io mi butterei pure Al di là Cazzo Vaffanculo Eh fottiti Comunque abbiamo La roba per aprire Alcune grate Cristo Adesso C'è un problema molto più grosso Come faccio a superare i ratti? Eh eh Io Non ho la più pallida idea Di come fare a superare i ratti Non ho fonti Dimmi che c'è una maschera antigas No il genio Ho capito Mi porto una granata a gas Ok Ma la maschera La lascio da tutta altra parte Un genio Eh in culo A tua mamma Lì ce l'ho straccio Non so se funziona Se non funziona Ho sprecato Le risorse per nulla Oddio preghiamo Non ha funzionato Io sono un genio Porco mondo Che due cogli Ma questo che cazzo è pure? Bello pesante Non è esplosivo no? Idea Almeno si leva dal cazzo Per un po' No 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 Cioè io non lo accetto Io non lo accetto Io non lo accetto Non è possibile Dai Non è possibile No raga Vi avviso Questo potrebbe essere L'ultimo video Potrebbe essere l'ultimo video Ciao